Di adesso? E ora le eliminiamo. Brave. Complimenti, amore. Questo non è giusto. Prima rimango senza neanche un potere. Poi tu ti metti con quel Frank, mentre a te regalano dei diamanti. L'angelo bianco appartiene a me. La mia testa. Dovresti imparare a controllare le tue emozioni. Che colpa ne ho se hai scelto me? Ci sei stata insieme? No. Cosa hai fatto? Ti avevo ordinato di stare alla larga dall'angelo bianco. Sai una cosa, sono davvero arcistufa dei tuoi ordini. Lo siamo entrambe. Non sono affari tuoi. Ah, è questo che pensi? Sì, è questo che penso. Ci tratti come se fossimo due idioti. Cosa? Ci ritiene due idioti? Io non l'ho detto. Ma l'hai pensato? La mia piccola empatica sente tutto. Ha ragione. Tu ci disprezzi. Io prima di diventare empatica non avevo capito quanto ci odiassi. Senti, andiamo via, amore. Su, vieni. Dove credi di andare? Se non restiamo unite il nostro piano fallerà. Da ordini, ci riusciamo. Lascia che questa buffona se ne vada se vuole. Non chiamarmi buffona. E tu non spingermi! Smettetela! Prego, adesso tocca a voi. A presto! A presto! La mia piccola. La mia piccola. Non perdono. La mia piccola. E tu non spedendo. La mia piccola.